Ciao grande Pino Una cosa molto rara All'uomo che ha saputo vivere con grande dignità E che ci ha insegnato E anche tanti sportivi dovrebbero imparare da lui Cos'è la dignità Invece di farsi prendere per il culo da puttane, veline, zoccole Hai capito? La dignità Prima di ogni cosa nella vita Conta l'essere umano, l'uomo, la donna E se tu come essere umano sei una merda Sarai una merda anche in quello che fai Grande Mennea Jack